Va bene per le 9 e un quarto, va benissimo, però tu devi prendere il tag che ti ho mandato qua sopra, che è quello del mio Discord Fica, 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 fica E anche vederci, perché sul Discord ci si può anche vedere, quindi possiamo fare un Josh Chatting sul Discord E poi passare a giocare direttamente da là No? Aggiungimi sul Discord Aggiungimi Pallo? Aggiungimi sul Discord Copia ancora il tag Pallo tag, non mi hai mandato un cazzo, Elena Se smettessi di drogarti per un attimo la tua cazzo di vita Non mi drogo Se volessi usare Discord, se volessi fare una cazzo di live E non ci sarebbe bisogno di... So fare le live Sopri spiegarti come cazzo se usa Discord Smettila di drogarti, stiamo cercando di aiutarti tutti quanti Smettila, smettila cazzo, smettila di drogarti, Mario Basta Articola quelle cazzo di sillabe Non sono il tuo tarzanello preferito Ti mando il tag, ma che vuol dire ti mando il tag? Il tag, il tag, il tag, che vuol dire il tag? Dice che mi ha inviato il tag, ma non mi ha inviato il tag Dov'è? Dov'è il tag? Il tag dov'è? Ma perché sei sempre così scontroso, eh? Perché mi provocano? Perché mi provocano? Poi mi chiedi perché sono nervoso Fica, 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 fica Ma che c'entra la fica? Fica, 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 fica E quello mi ricopre di pugni mentre passo E poi certe volte urla E quell'altro mi dà la telecamera E quell'altro mi dice che sono un coglione Ogni volta che entra e fa E questa mi dice che sono un incapace Ciao Marione, non sai fare un cazzo No, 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 no Ho la peste Ho la peste Vogherite il live? Non c'ha un cazzo da fare questa ragazza, eh? Vediamo? Mario Sturniolo fa schifo? Ma come è Mario Sturniolo fa schifo? La sua live si chiama Mario Sturniolo fa schifo Ma ce n'è uno in questo stato Che non mi prenda in giro Per il mero gusto di divertirsi Vaffanculo Voghelita Oh, ma che vuoi? E anche mia amica Ha cavato il titolo Mario Sturniolo fa schifo Oh, che è? L'ospite buttalo dentro Vaffanculo Eh sì Stronzo C'è scritto Mario Sturniolo fa schifo nella tua live di streaming No, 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 non sto parlando dei regionali No, no, a parte di scherzi Ma di che cazzo parla Voghelita in live? Dai! Nelle regioni c'è sempre puzzata di piscio Non sto dicendo questo E sto dicendo Sempre piscio La merda nel culo La cosa la do Dai, dai, dai Dai, dai Ehi, tratta bene Voghelita Sì, sì, sì Devo trattare bene Quella che c'ha scritto Mario Sturniolo fa schifo come titolo Tra l'altro totalmente possibile Che se la denuncio adesso La distruggo Non lo farò Perché le voglio bene E lei purtroppo lo sa benissimo